8 dava prima, hai visto? Prenda 4 borse di queste 3 volte al giorno. Hai visto? Meno 8 dava prima. Abbiamo anche le filiali. Il conto arancio è sempre a zero spese. Apri il conto arancio e prendi il 420 sui depositi fino a 100.000 euro per 12 mesi. Valido per i nuovi clienti che attivano conto arancio e aderiscono all'opzione arancio più entro il 29 febbraio 2020.